si gara un selfie eh? aspetta però fermo oh il casco! oh sorridi? aspetta c'hai il flash ed è un po' scared out aspetta eh? è un fuoco questa fotolamera non va bene? no penso di no e la devo portare a giustare un po' bonus figaro non va bene aspetta